Eeeh, what's up a tutti i giorni e benvenuti da giocherino in questo nuovissimo e stranissimo video Ebbene sì ragazzi, quest'oggi mi cimenterò in una non facile missione, anzi assolutamente difficile Ci tengo a fare una piccola premessa, non sono assolutamente un'esperta ragazzi Per cui ovviamente non vi assicuro la riuscita di tutte le voci al 100% Ci proverò ovviamente al massimo delle mie forze Per cui ragazzi, vediamo che cosa ne viene fuori Belmesser, Alivisor, Venacer Charmander, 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 Charmander Squirrel, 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 Squirrel Warter, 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 Warter Blastoise, Blastoise Menopod, Menopod, Menopod Wee, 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 Wee Rowter, Radica Radicate, Radicate Sp archaeological, Sp spreading, Sp Hann Hann F comparative, Emp ân illness ! Jugender jedi Rai, Rai, Rai Sancho, Sancho Sancho Nyeh, Nyeh Nido Nido Yoooo Nyeh, Nyeh Nido, Nido Nido Clefairy Clefable Clefable Fulbis Ninetales Jigglypuff Jigglypuff Chinkamini Pop Chinklamini Pop Chinklamini Pop Chinklamini Winorita Winorita Sprite Sprite Ha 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 Oddish Gloom Via plume Paras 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 Parasect Parasect Venonet Venonet Venomat Venomat Deeglet Trio, Trio, Trio Meow, Meowf Meowf Psyduck Psyduck Kulak Monkey Primape Primape Grolywuff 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 Ork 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 Poliwack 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 Abra Kadabra Alakazone Machop Machoke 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 Machop Bellsprout Weepi'n Bell Weepi'n Bell Weepi'n Bell Weepi'n Bell Rolywuff Goày элект Slowpoke Slowpoke Slowbro Slowbro Magnemite Magnemite Magnetern Magnetern Farfetch Dada Sill Sill Dugang Dugang Grimer Muck Shoulder Shoulder Cloister Cloister Ghastly Hunter Gengar Drowsy Drowsy Hypno Hypno Cookie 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 Valturb Valturb Electrode Electrode Execute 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 Executor Cubombomb Marowak Hinole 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 Licking Licking Coffee Weasley E Te Hinole Hinole Cider! Golding, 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 Golding! Cider! Mister Mime! Mime, Mime! Cider! Cider! Electabuzz! Magma! Bitches! Bitches! Magicorp! Magicorp! Yo! Noob! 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 Ditto! Ditto! Eevee! Jaitan! Jaitan! Joy! Florion! Florion! Flor! Parry! Parry! Oh my knight! Oh my star! Cider! Cider! Cabotops! Araducto! Araducto! Snorlax! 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 Woooo! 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 Mewtwo! Woooo! Che dire ragazzi! Questi erano i 151 pokemon della prima generazione! Vi devo dire la verità non è stato affatto facile! Infatti specialmente alcuni dei versi sicuramente non saranno molto fedeli! Però vabbè mi sono divertita tantissimo a fare questo video! Spero che sia piaciuto tantissimo anche a voi ragazzi! Mi raccomando se vi è piaciuto lasciate un like! Condividete con i vostri amici e commentate qua sotto! Mi raccomando! Questo video termina qui! Grazie a tutti! Un bacione! E un bedocio a tutti ragazzi! Ciao! Ah! Donna non c'avrò più voce per una settimana!